PREGHIERA DEL MATTINO Benedici, o Signore, questo giorno che iniziamo nel ricordo della Tua risurrezione. Fa che sia pieno di opere sante al servizio del Tuo amore. Tu, che disponi i nostri giorni ad un fine di salvezza e di gioia, rinnova oggi il nostro essere e il nostro operare all'ode della Tua gloria. Amen Grazie